io voglio il paguro la tribù elfica del paguro gigante il fatto è che se sono la tribù elfica del paguro gigante c'è davvero un paguro gigante che è una specie di dio stai nel posto dove c'è il paguro gigante c'è il paguro gigante che ti fa un culo così